Nato a Catania nel 1990, Brando Madonia ha respirato da subito l'atmosfera della musica, grazie al padre, Luca Madonia. Dopo aver dato vita a diverse formazioni, si presenta adesso al pubblico con un nuovo progetto discografico, per la prima volta da solista. Le conseguenze della notte. Io non odio te è il nuovo singolo tratto dal disco, che arriva dopo i precedenti singoli, Chilometri e Le particelle elementari. Sono molto felice perché ormai fare un disco è quasi diventata una cosa rara, si lavora più sui singoli, tutto molto rapido, però ancora una parte romantica dentro che mi faceva molto piacere fare un album, anche simbolicamente, quindi sono contento del risultato. Due, le collaborazioni presenti in quest'album, collaborazioni 100% made in Sicily. Una è con l'Elfo, l'altra con Esther Pantano. Il disco, già disponibile sia in versione fisica che digitale, è composto da 10 tracce, che rappresentano il cantautore con tutti i suoi contrasti e le sue sfaccettature. C'è una vena malinconica nelle canzoni, ma viene contrastata appunto da ironia da aspetti un po' surreali, perché sono fatto così io come persona, e quindi in automatico mi viene naturale, cioè la musica mi rappresenta, quindi mi piace smorzare anche con un po' di leggerezza questa parte un po' più malinconica appunto. Le conseguenze della notte è il titolo dell'album. Cosa c'è dietro la scelta di questo nome? Ma perché di notte cambia un po' lo sguardo sulla realtà, su tutto ciò che ci circonda. La notte può essere solitudine, può essere caos, e nel mio caso è un momento più artistico. Magari le canzoni nascono di più la notte rispetto al giorno, e mi piace immaginare le tracce dell'album come piccole, tutte delle varie conseguenze della notte, in questo caso delle notti passate.